Che bella, dietro di noi c'è la spiaggia, il mare, ci piace. Ormai è in camicia fuori, ormai è estate. Amici di Planet TV, oggi siamo venuti a Marina di Pietrasanta per un evento speciale, più unico e raro, veramente. È chiaro, siamo alle 7 mele, Seven Apple. Mitico Seven Apple, storico. Ma lo sai che quando ero un bambino, quindi pochi anni fa, io venivo qua in discoteca, era la mia discoteca. Tutti sono passati dai Seven Apple e oggi c'è un evento veramente unico perché c'è un evento hip hop. Sono stati uniti i più grandi artisti nel mondo del pop, sono venuti qua da tutta Italia per vedere questo evento, per vivere questa serata qua, il Seven Apple, Marina di Pietrasanta. In Bersilia, Bersilia, Italia. Allora, andiamo! Andiamo nella mischia! C'è una festa, siamo in 103, 3033, tranne te, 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 tranne te. Rap futuristico! A, B, rap futuristico! è un evento unico stasera abbiamo messo insieme un mix di artisti del panorama hip hop italiano veramente importanti abbiamo dietro di noi il tormento che sono qua con noi e ci sarà Mondo Marcio Bassi Maestro e altri artisti stasera la serata va vissuta insomma siamo qua con i tre organizzatori Glauco, il famoso Anna, Isabetta ti sei circondato bene l'abbiamo dell'amore a parte tutto questo è un evento importante perché comunque sia sette anni di progetto che va avanti è un evento dove ci abbiamo messo il cuore l'entusiasmo, ci siamo impegnati si è fatta una console comunque sia unica in Italia mai stato assuramente così tutti questi nomi insieme in Versilia non ne parliamo e insomma lo vedi dopo con le telecamere ci vediamo dopo siamo nel backstage e ricordiamo che questo non è il 7 in questa è la parte backstage dove ci sono tutti gli artisti che sono qua a prepararsi vero? a prepararsi che poi si esibiranno dal vivo e adesso fra poco ci si vediamo noi io col mio gruppo i last minute e speriamo che la pista ci dia abbastanza spazio per ballare eh sì ma tutti qua a ballare sì infatti perché veramente sarà un pienone la bella bella serata fanno un passetto? sì no come faccio a fare il passetto in mezzo a eh no così c'è vedi già così eh sì diamo speriamo un bene cerchiamo un po' di di divertirci ecco grande grande tu sei? io sono Tariq sono tutti nomi molto famosi nel mondo dell'hip hop e noi siamo un po' ignoranti nel momento di poco però ci piace molto e quindi come si saluta? da Breaker? beh c'è il saluto speciale? l'unico? yeah grande a dopo ok allora buona serata che ci sia house, techno, hip hop tu ci sei sempre comunque sia i 7 sempre musica da quanti anni? che lavoro qua sono 30 anni e quante ne hai viste? oggi devi farle così le bevute oggi ho visto tutto oggi devi farle così le bevute eh? grande ciao belli lui è il numero uno è il corona di Castelbrava che vuoi stai aspettando? è il tormento il tormento tanto tanta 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 gente sono tutti uguali che stanno aspettando le bevute artiste e tra poco si seguiranno qua su questo palco del 7 Apple non ho mai il testo beh ma l'abbè è il 7 Spacca ma l'abbè è il 7 Spacca perché è il 7 è il 7? è il 7, spacca Oh top! Oh top! Rap futuristico, pep turubistico, speppe turistico, steppe rapistico, rap futuristico C'è qualcuno che siete già andati qui a tutti? Ci siete o no? No, ma io non ci siete! Adesso, Targent Amico! Mai Targent! Mai Targent! Sui telefonini! Sui telefonini! Cos'è questa? E' stata messa la Madonna! E' stata messa la Madonna! Ok, la sui telefonini! Ci cegherà, rivolta un po' le più, ci cegherà, ci cegherà, ci cegherà, ci cegherà, ci cegherà Ho chiesto un filo luminoso tra questo testo e gli altri E' naturale che ogni tanto qualche rima risalti Ho provato qualche piante, finendo di provare le emozioni di altri Ho avuto pochi amici, non amiche Quindi lo continui con le altre senza fatiche Ho perso, perdi, la mia, la scopi, saprò di come Quel tempo ha passato la guardia Ora perdi non meno i capelli dalla barba E rispetto alla morte senza saperlo E se frigo le rive ne va E' resistito per un interessato Ma non avevo mai conosciuto un dottore Prima che tu tieni andati E mi ci fatti sgueragliare Te lo dico solo una volta Torna! Te lo volto e lo dico due Torna! Te lo dico tre, ti prendo, torna, torna Sms alla Madonna! E' successo il pasticcio totale Una creatura mi ha scippato il cuore Ma dico signore forse a lei per favore Riesci a farsi un animale E' successo il pasticcio totale Una creatura mi ha scippato il cuore Ma dico signore forse a lei per favore Riesci a farsi un animale Ma tu che ne vai? Amica mia, da dove vai? Resta con me E cin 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 che ce n'è Tanto finirà ugualmente tra di noi il primo cuore E senza te Ma dammi davvero tempo di dimostrarti il peggio di me Ehi, non ti non restare solo ad agosto Varei un figlio o cercherai un posto di natura E' successo il protagonista E' successo la mia pervenuta Anche che mi vai da chi me Circurato da oggi con Le braccia di sbagliare del suo dolore Perchè sta adesso sono Ti vorrei di tutto e sei di patrisco di posto Quando mi rinamoro Ma di che ne vai? Amica mia, da dove vai? Resta con me E cin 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 che ce n'è Ma non ti rinamoro Ti rinamoro Ti rinamoro Ti rinamoro Ti rinamoro Ti rinamoro E' successo E' il tempo di dimostrarti il peggio di me Ehi, città Si Cos'hai nel prossimo della borsa? Cos'è? Mi rinunci all'altra volta Un'altra buona corta Da indossare Appena esci dalla porta Baby Si Non lo so Lo so bene Si, si, si Ma la tua vita Chi omi gli cosa voglio Amor E' appena vai nei tagli del semeleppo Così ti sfogliamo Ma da dove vai? Quando è che fai? Quando è che fai e poi di cosa farai? Mi devo dirmi, mi dove vai? Chiama più quando voi puloni su un nuai In giochi che mi dai, di dove vai? Quando è che fai e poi di cosa farai? Ti perdimi, dimmi dove fai Chiamami quando sei tu, non mi scopri mai Diciamo every night Uno, due, tre C'è anche tu per caso vuoi fare il perso insieme a Jacopo D'Amico? Vuoi fare festa? La festa, posto, testo, testo Tu come te la bimbi sei questa volta partendo la festa Hai visto la roba, no? Il ritmo è che ragazzi vuoi ricercate Cerchiamo meglio, ascoltiamo più bello La base che si ferma sul più bello Questa volta partendo la festa, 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 festa Mi sento La festa, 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 festa La festa, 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 festa La festa, festa, festa La festa, festa, festa La festa, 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 festa Forse il pezzo è un po' difficile, non si può venire in protesta. No, ho detto, sono un ciao, un ciao, un ciao! Sono il tuo disco preferito, prendi per mano, da vinto, da vinto, da vinto! Prendi per mano, da vinto, per mano, da vinto, da vinto! Ciao, ciao! Ragazzi, ve lo facciamo un applauso! Merge, da vinto! Grande macello, da vinto! Guarda, sono venuto qua solo per divertirmi, quindi... Complimenti, devo dire... A te, complimenti a te! Va bene! Complimenti a tutti! Complimenti per la trasmissione! Complimenti a te! Sono con voi... Vento le prime... Bondo! Merce! Come vi sentite stasera? E vi voglio rispeccare tutto! Sù! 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 Su l'amore, Summer Apple! Sì, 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 sì Poi mi si sentono dei serial killer Da brutta direzione Le mani sudano e papà al petto le parole Ho la botta asciutta e mi batte forte il cuore Se mi prendono non rivedo mai più il sole Perché questa è musica da serial killer Questa è musica da Questa è musica da serial killer Questa è musica da Questa è musica da serial killer Questa è musica da Questa è musica da serial killer Musica da serial killer Dove sono i miei italiani questa sera? Dove sono i miei italiani questa sera? Sì, è la mia di sede Ora, se non lo conoscete Dovete conoscerla Questa sera Come fa tutti Tutti Italiano Tutti quanti dite Oh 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 Mondo marcio Mondo marcio Mondo marcio Mondo marcio Mondo marcio Mondo marcio Facchini un bicchiere, soffra una bottiglia Scendi in piazza e porta alla famiglia E parti fra italiani, unisciti alla festa Marchi di sugo, lenzuola Pesa alla finestra Tutti fatti dite, hey mambo Mambo italiano Mambo italiano Ehi mambo, mambo Italiano Ehi mambo Mambo italiano Ehi mambo Ehi mambo, mambo Italiano Poi che mi sentino a burla